Fruttagel, dal 1994 società cooperativa agricola di Alfonsine, specializzata nella produzione di succhi di frutta, tè, bevande vegetali, passate polpe di pomodoro e verdure surgelate. Azienda di riferimento nel campo alimentare, trasforma la migliore frutta e verdura anche da produzione biologica conferita dai soci per offrire prodotti sani e naturali nel rispetto dell'ambiente e del territorio. Fruttagel ti invita a visitare il suo punto vendita ad Alfonsine, dove potrai trovare tanti prodotti di qualità ad un prezzo conveniente. Per essere aggiornati sulle offerte del punto vendita, visita il sito www.fruttagel.it o consulta la nostra pagina Facebook Fruttagel, scelta naturale. Dalla passione per la frutta di Natura Nuova, tanti gustosi prodotti ottenuti con frutta fresca selezionata che conserva inalterate tutte le sue proprietà nutritive. 100% frutta senza conservanti e zuccheri aggiunti. Tutta la freschezza, la genuinità e il sapore della frutta racchiusi in pratiche monoporzioni da portare sempre con te. Tra i prodotti pensati da Natura Nuova, Frullà, 100% frutta frullata nella pratica confezione richiudibile, la soluzione ideale per avere la merenda sempre con te. E Natura Nuova Bio, solo polpa di frutta biologica ottenuta nel pieno rispetto della natura. In due parole, Natura Nuova, il nuovo piacere della frutta, ma veloce da consumare e per tutti, in ogni momento della giornata, a colazione, a merenda ed anche in ufficio. Psst, psst, sai la novità? Stanno per arrivare le linee di biscotti Leonardo da Cesenatico nei migliori negozi, sapori e profumi della Romagna per i palati più raffinati. Cosa? Sì, dall'esperienza delle pasticcerie del dolce salato di Cesenatico ed ispirate al genio di Leonardo e dal progetto Vinciano del Porto Canale di Cesenatico nasce una nuova linea di prodotti da forno con ingredienti genuini e da agricoltura biologica, sapori tradizionali e moderni allo stesso tempo, gusto e benessere con linee natura, bio e bio-vegana, rivolti a coloro che apprezzano la qualità in famiglia in ogni momento. Leonardo da Cesenatico, prodotti da forno di alta qualità, con ricette originali contraddistinte dal rigoroso utilizzo di ingredienti e prodotti made in Italy. Biscotti nelle linee classici, ricetta tradizionale, solo natura, bio, vegana, bio-vegana e benessere integrali senza zucchero, plum cake classico e bio, wafer, torte. Leonardo da Cesenatico, ispirati all'accoglienza e alla tradizione gastronomica romagnola, sta per arrivare sulle vostre tavole. Leonardo da Cesenatico, pasticceri per passione. Ora ci trovi anche nei punti vendita di Conad Pinarella a Cesenatico, Iper Punta di Ferro a Forlì, Dogana Alimentari a Dogana di San Marino, Fiorentino Alimentari a Fiorentino San Marino. E siamo presenti in tutta la catena del Gigante, in Lombardia e per l'Emilia Romagna nei seguenti punti vendita, a Bologna e a Piacenza. Oggi ci siamo trasferiti nel Cesenate per le nostre promessine di Romagna, siamo alla Corsa dei Polli, la nostra tappa delle promesse di Romagna è ospite dunque di San Vittore e della gara dei polli. Qui siamo da Amadori. Tu lo mangi il pollo Amadori? Sempre lo prendo alla Coop, nei supermercati dove ce l'hanno e le prendo. Wuster, mi piacciono molto anche i suoi Wuster. Addirittura? Sì, perché sono di pollo e sono buonissime. Sono dietetici? E non danno fastidio in nessuna maniera, è dietetici. Colpisce con effetti speciali questo Francesco. Francesco, oggi siamo ad Amadore, allora i bimbi oggi tutti qua in un circuito protetto e tutelato. I polli, li facciamo ancora in mezzo ai polli, abbiamo un circuito riservato a noi, è tutto riservato bambini e il direttivo, lo staff, insomma. È interessante il fatto che il campionato delle promesse di Romagna venga visto come una bella attrattiva, per cui chi organizza gare, in questo caso la Polisportiva San Vittore in collaborazione con l'azienda Amadori, ritengono molto interessante promozionare i loro prodotti e il loro sport, quindi il nostro sport tramite le promesse di Romagna. Riteniamo che ci sia un'alta partecipazione e ribadisco per l'ennesima volta questo è un segnale positivo per il nostro mondo. Ecco. La prossima gara, ve la dico fin da ora, è a Punta Marina, al Bagno Susanna, bellissimo posto anche lì, e la gara successiva dopo è a Lugo e vi aspetto lì al Tondo.
Raffaele, volevo ricordare solo il fatto dell'annullamento della gara di Villanova. La gara è stata annullata perché le condizioni meteo non mettevano in sicurezza i bambini, per cui si è deciso di dare a tutti i bambini iscritti comunque 130, quindi consideriamo che comunque siano presentati 130 bambini e sarebbero stati sicuramente di più, di dare la partecipazione, quindi punteggio tutti quanti uguale 1 più i 3 punti della presenza, per cui non perdono la gara, ecco, vale come presenza, ecco, questo per accontentare comunque chi ha fatto il sacrificio di venire e di bagnarsi, ecco questo. Here she comes with a master plan, and I'm starting to lose control. Here she comes to this trasher man, and I'm ready to chase it all when Una bella iniziativa nuova che mette assieme anche i nostri piccoli, è pieno di adulti a correre, ma è bene che anche i nostri piccoli imparino a far sport e lo facciano assieme a noi quando è possibile. Lo sport secondo lei che cosa offre di più? Ti dà una condizione per essere in equilibrio dal punto di vista fisico e mentale. Io corro alla mattina presto quasi tutti i giorni e credo che questo mi faccia bene in generale, ma forse le persone che sono qui dimostrano come fare un po' di attività fisica faccia bene a tutti. Siamo alla 38esima edizione della Corsa dei Polli, oramai per Amadori è diventato un appuntamento fisso perché riusciamo, questo è il nostro modo per sostenere il territorio. Come sapete qui a Cesena abbiamo la sede più grande del gruppo e quindi insieme alla Polisportiva di San Vittore realizziamo tutti gli anni questa magnifica corsa dove partecipano anche i dipendenti, perché c'è proprio un team che l'abbiamo chiamato dei People Runners, cioè dei dipendenti che vengono non solo da Cesena ma da tutte le sedi dell'azienda. Una grande novità di quest'anno, perché tutti gli anni aggiungiamo qualche elemento in più, sono i bambini. Quest'anno abbiamo creato la squadra dei bambini e non solo bambini che arrivano da Cesena e dai dintorni, ma anche i figli dei dipendenti, perché questa è una gara per i competitivi ma soprattutto per chi ama correre, e quindi quest'anno avremo dipendenti che con i loro bambini e le loro famiglie verranno a correre a questa bellissima gara. Noi abbiamo come sapete più di 40 anni di esperienza alle spalle e abbiamo, oltre al nostro prodotto 10+ di qualità, abbiamo creato anche delle nicchie, dei prodotti che hanno qualcosa in più. Abbiamo il pollo campese, che è il pollo allevato all'aperto, che è il nostro prodotto di punta, di eccellenza. Quest'anno addirittura è allevato senza uso di antibiotici, quindi lo abbiamo lanciato anche sulla stampa nazionale proprio per raccontare un valore in più, ed è quello che Amadori si propone, di essere un'azienda sì tradizionale ma anche fortemente innovativa, e quindi anche questo è un modo per essere vicino al consumatore italiano. Questa è una corsa per il territorio, questo è un modo perché Amadori dia il suo segnale anche alla comunità nella quale opera, e sapete qui a Cesena lavorano più di 4.000 persone. Quest'anno tra l'altro abbiamo dipendenti che arrivano da tutti i nostri stabilimenti. Dei pullman? Ma abbiamo 6 pullman che arrivano dallo stabilimento dell'Abruzzo, quindi è incredibile. Abbiamo dipendenti che sono partiti alle 5 della mattina con le loro famiglie e i loro figli per partecipare a questa gara. E poi arriverà il nostro Francesco Amadori, quindi lo stiamo aspettando, e lui vorrà sicuramente pranzare insieme ai suoi dipendenti. Quest'anno siamo riusciti a inserire le promesse di Romagna nella nostra corsa competitiva che facciamo noi di Amadori, ma su una pressione incredibile di Francesca. Francesca sono già 2 anni che mi dice che lei assolutamente vuole portare i bambini qui a San Vittore. Comunque siamo riusciti, ci hanno accettato. Io devo ringraziare il comitato delle promesse di Romagna perché ci hanno accettato subito ben volentieri, e per noi è un onore, ecco, è un onore essere inseriti anche in questo calendario qui. I bambini verranno premiati tutti dal primo fino all'ultimo con 3 premi cada uno, e ci siamo inseriti bene nella nostra corsa con queste qui, ma il nostro scopo era le promesse di Romagna e ci siamo riusciti. I was a yeah, yeah girl.
sono i People Runners? Ci sono? Ah, ti ho visto. Buongiorno ragazzi e ragazze. Voi siete sorelle? Una e due? Anche tu? Io sono il fratello. Sei il fratello più grande. Ma da dove venite voi? Noi verremo da Roncofreddo, però ci siamo trasferiti qui a San Vittore. Si sta bene qua a San Vittore? Sì. Oggi si corre ragazzi qua a San Vittore, sei pronta? Sì. E tu come ti chiami? Rebecca. Francesco. Matilde. Come Francesco Madori? Francesco Canzini. Ma è una super Gaia questa! Sì. Buongiorno! Buongiorno. Ciao Gaia, ma dove siamo oggi? Alla corsa. Senti, ma tu sei cresciuta tanto, eh? Ricordami quanti anni hai? 6. Ma sei grandissima, dammi un 5. 5 dalla Gaia. Ciao Gaia, buona giornata. Di dove siete? Di San Vittore. Ma allora sei proprio di qua, di qua. E tu come ti chiami? Leonardo. E tu là dietro? Sofia. Ciao, buongiorno Sofia. Ma siete qui per fare che cosa oggi? Per fare la gara. E tu Sofia corri? Sì. Ciao, buongiorno Paolo, sono qua e ho visto che hai una bellissima maglia, fammi vedere, voltati un po', di là, voltati di schiena, fammi vedere. Paolo, ma che bello! Ciao! E tu invece ce l'hai Daniele la maglia, Sacmi Imola, che belle le vostre maglie. Paolo, dove siamo oggi? Alle Promesse di Romagna? Sì. Ma tu corri? Sì. Corri forte? Sì. E tu Daniele? Sì. Ti piace correre? È il tuo amico Paolo? Sì. Ah, mi fai vedere come dai un 5 al tuo amico? 5! Una mia carissima amica che sta crescendo assieme alle Promesse di Romagna è? Anna. Anna Morganti? Sì. Ti riconosco, oggi siamo un po' fuori zona. Fortuna che vedo dei volti noti. Oramai quanti anni è che tu partecipi alle Promesse di Romagna? 4. Assieme a tua sorella? Sì. E lei c'è oggi? Sì. Come trovi l'organizzazione? È organizzato bene a parere mio e niente. Promesse di Romagna ti piacciono in generale? Sì, sono belle. Ma come mai col grembiule? Perché presto servizio per il giorno della corsa. E quindi ha portato qui il bimbo magari a gareggiare o la bimba? C'è anche mia figlia che gareggia, allora ho mollato un attimo il servizio per venire a vedere i bimbi, perché comunque la gara dei bimbi è sempre una gran bella cosa, secondo me. Ciao Clara, buongiorno. Ciao. Sei pronta a correre con le nostre Promesse di Romagna? Sì. Sì, Ah, senti, ma sai che verrai premiata come i grandi? Sì. Allora, insomma, qual è la cosa più importante quando si corre? Divertirsi. Sei una grande Clara, dammi un 5, grande anche la mamma di Clara.